Vieni, guarda. Vieni, ci sono io. Guarda, guarda, come rite. Vieni, c'è il papà. Vieni, prende le mie mano. Guarda, guarda. Guarda. Babà. Babà. Babà, papà. Babà, sì, bello. Non lo dice mamma. No, lo dice anche qualche volta, ma lo dice più papà. Ma credo che anche Lorenzo le ha detto. Ancora aspetta, hai pazienza. Bravo.